Eccola qua la grande Simo che domenica farà il bagno a mezzogiorno insieme in topless anche tu farai il bagno sì in topless e vai queste pesaresi verranno a ravenna sbancare il piatto vai alla fine magari prima dobbiamo fare tutto quello che dobbiamo fare sennò dopo vedrai il bello deve ancora venire grazie grazie